Oh, è vero che sei comunista? Voglio iscrivermi Non ci credo La prima regola è l'onore Cos'è che vuol dire l'onore? Vuol dire non tradire l'amico Non tradire la patria Non tradire l'idea C'è noi crediamo La reale è la mia visione E la trigofera Che non ti salti più in testa di fare sciopera a scuola, eh? Per giorno in mezzo a tutto quel casino Bastava guardare le donne per capire che lo adoravano Una su tutte Hai cerchi di uretta? No, sono una compagna di sezione di Manrico Lui è boccato Si vede che mi piace è boccato Ma perché io non te li lascio? Cosa facete? Lui ti lascio perché è comunista Bisogna Una notte da lupi Lei stava piangendo Quella notte al telefono Strillo come un gallo Sta chiamando Sta chiamando Sta chiamando Sta chiamando Un, così non è dreamsa Questa è un mancata A un'altra notte Che non è esistente A un'altra notte Che non è un'altra notte Grazie a tutti